Eccola, arriva appena sfornata, fresca fresca o calda calda, Canon EOS R100. È l'ultima arrivata, targata 2023, una mirrorless della serie R. Già, è vero che può esserci in questo momento un pochettino di, forse, confusione da parte di tutti noi utenti, una R8, una 50, ora arriva la 100, la R6, questa è già abbastanza posizionata, la R7 sì, forse anche ha un suo, perché la R5 e la R3 sappiamo, però ne stanno spuntando davvero tante come i funghi. E allora cerchiamo di capire un po' a chi è adatta questa camera e che cosa porta in dote, quali sono le novità. Prima di raccontarvela però un ringraziamento a Luca e Gabriele di RCE Foto Livorno, perché è grazie a loro, grazie a questa collaborazione che riesco a parlarvi anche di queste primizie, di queste novità, che molto spesso aiutano coloro che si avvicinano alla fotografia, ma altre volte invece vanno incontro a qualche argomento che interessa più a noi appassionati e navigati di fotografia. In qualsiasi caso sapete che RCE è il più grande negozio di usato fotografico garantito che abbiamo in Italia, quindi motivo di più per fidarsi. Ok, la metto via, tanto l'unboxing sapete già cosa c'è. Questa è la versione col kit 1845. Si sono persi quei 10 mm rispetto al 1855, ma ne parliamo in un video dedicato. Già, perché ho fatto anche qualcosa che ha messo a confronto la R100 con la 250D, due macchine che tutto sommato si orientano verso lo stesso tipo di pubblico. E allora, dopo tante ciance, vediamola questa R100. Ragazzi, mi piace un sacco. Piccola, compatta, leggera, davvero questa sì che è una mirrorless, così me le aspetto. Piccola, compatta, leggera, ma con la qualità di una macchina fotografica di quelle serie. Mi veniva da dire con la qualità di una reflex. Una volta era così, era lo spartiacque fra le compatte, le compattine, le bridge, la reflex. Questa volta sono mirrorless e qui la tecnologia si vede. Guardate anche le proporzioni, questo bocchettone con l'attacco R e le proporzioni della camera. E poi il solito cuore, un sensore da 24 megapixel, quello che Canon sta cavalcando perché funziona bene e squadra che vince, non si cambia. Le foto infatti sono davvero molto belle, le vedrete. Il sensore è capace di aver trovato quel giusto equilibrio fra il dettaglio, ma che non sia troppo forzato, fra i colori, non saranno i più tenui e delicati, ma è vero che accontentano qualcuno ma non tutti, e allora questi li trovo giusti e poi si può intervenire con i picture style. Ma il display è fisso, non è basculabile, anche qui farà contento qualcuno, farà un po' storcere il naso a quelli come me che hanno perso un po' quelle articolazioni che c'erano una volta. È meglio articolare il display e quindi far abbassare la camera e guardarla da così. Già amici, gli anni passano per tutti. Tenere in mano questa piccola compatta dà un senso di padroneggiare proprio lo strumento fotografico, ma è anche vero il contrario, cioè il rovescio della medaglia. Per qualcuno potrebbe essere anche troppo piccola. Per le mie mani, che non sono delle mani molto grandi, tutt'altro, guardate, il mignolo non sta nemmeno nell'impugnatura. Potrebbe essere un problemino per qualcuno, ma è anche vero che farà la felicità del pubblico femminile, oppure di tutti quelli che, come me, certe volte vogliono viaggiare leggeri e questa vi assicuro che nello zaino non la sentite nemmeno, forse persino nella tasca, quella grande del piumotto quando si va a fare l'escursione invernale. La puoi mettere con tutto l'obiettivo e dimenticartela. Eccolo qua, il 1845, un obiettivo che proprio per tenere la compattezza e quindi essere gemello delle forme e dei pesi, degli ingombri di questa camera, va aperto, cioè così non potete scattare. Se andate a cliccare, la Canon vi dice: amico, ma ti sei dimenticato di aprire, cioè di armare l'obiettivo. Eccolo qua, questa è l'escursione, ma come vedete da qui, ecco, va richiuso e riposto. Una ghiera per il manual focus che, ma sapete che mi ha sorpreso perché è molto più precisa di quello del 1855 che equipaggia il kit della EF. E qui bisognerebbe anche fare un confronto tra reflex e mirrorless, ma ve lo faccio in un video a parte perché merita veramente di spendere un paio di parole. Uno schermo che non è touch,
Qui si vede che effettivamente c'è stato un pochettino di risparmio, perché onestamente il prezzo di questa camera vale tutti i soldi della tecnologia che c'è dentro, però magari bisogna rinunciare a qualcosa. E allora, se la mia mission è imparare a fotografare, con questa vado sul sicuro, non mi manca niente. Abbiamo tutte le prese HDMI, abbiamo la presa USB, quello per le cuffie, per il microfono, scusate, per il remoto, e abbiamo il vano batterie. Permettete che la spenga. Il vano batterie è più curato di altri modelli. Eccolo qua, sentite. Una plastica ben più rigida, un policarbonato, meno plasticoso e anche così, insomma, con la sensibilità di economia che si percepisce in altri modelli. La batteria è quella nuova, più piccola, compatta, con un'autonomia davvero notevole, e anche questo è un bel passo avanti rispetto alle generazioni precedenti. Il mirino non sarà dei più luminosi, però ormai è inutile parlare di reflex, mirrorless, meglio l'una, meglio l'altra, ormai la strada è intrapresa. E viva le reflex, continuo ad avere le mie e guai a chi me le tocca, ed è un modo di fotografare, sebbene reflex per reflex mi piacciono quelle magari medio formato. Lo specchio di una Hasselblad, di una Pentax, mi entusiasma di più di quella del piccolo formato, ma il mirino digitale ormai è quasi irrinunciabile, soprattutto per lavoro. Vi confesso che non ho più dubbi, non tornerei più indietro. Si vede meglio, si vede anche nell'oscurità, si può ingrandire, traguardare meglio, e quindi per il mio modo di vedere assolutamente la mirrorless oggi è la mia macchina di lavoro. Con la reflex mi sembra di tornare un pochettino indietro, con quell'effetto nostalgia che sul lavoro non mi manca affatto, anzi forse mi fa rallentare un pochettino il passo. Ma tutto il materiale è di qualità. Sembra una compatta, una mirrorless, la chiamo compatta, sebbene appartenga alla categoria mirrorless, di una qualità quasi superiore. Guardate anche questa plastica rugata che abbiamo qua, che riprende quella frontale. Ora voi mi direte, vabbè, ok, bello tutto quello che vuoi, ma l'importante è che faccia delle belle fotografie, produca dei bei file. Sì, su quello non c'è dubbio, perché li vedremo anche a breve. Bella anche questa ghiera che è zigrinata, insomma c'è davvero un po' di attenzione ai dettagli e non mi dispiace affatto. Il mirino, ve l'ho detto, forse non è il più bello in assoluto, perché ce n'è con risoluzioni maggiori, ma non ve lo fa rimpiangere. Cioè, quando si butta l'occhio in questa camera, è la classica fotocamera che vi invita a fotografare. Vi ho mostrato anche come si possa richiudere l'obiettivo. Eccolo qua, diventa molto compatto. Mi piace questa ghiera che, come vedete, è morbida, anche è frizionata quel che serve e non solamente libera. Qui in meno di un quarto di giro abbiamo tutta l'escursione dell'obiettivo, e poi molto buona l'impugnatura, non è così profonda come su altre fotocamere piccole, si impugna bene, ma certo è un pochettino più corta di altre. Abbiamo tutte le prese che ci interessano, dei comandi che sono anche abbastanza riconoscibili, questi sulla sponda, che sono quelli per ingrandire o rimpicciolire le foto, però generalmente resta comunque la tipologia di una fotocamera compatta, e quindi deve starci un po' tutto, e i bottoni sono quelli che sono, perché in questo caso non abbiamo la rotellina, ma abbiamo questo joystick che a volte, chi ha le mani un po' più grandi, e visto che questo si comanda col pollice, è il dito più grande che abbiamo a disposizione, si può rischiare di premere una cosa per un'altra, però è tutto molto riconoscibile e annegato abbastanza per far riconoscere al tatto che cosa andiamo a premere. Comodo il pulsante centrale, buono quello delle informazioni, e abbiamo questi altri due che è vero che sono miniaturizzati, però sono molto riconoscibili. Le immagini sono in linea con quello che è il look moderno, quello di oggi, riconducibile per l'appunto più ad una mirrorless che ad una reflex, ovvero colori vivaci, un contrasto tendenzialmente un pochettino elevato, molto dettaglio, molto, perché alla fin fine così si vendono oggi le fotocamere,
però si può intervenire sui picture style, si può intervenire in post produzione, e allora la ricetta la conoscete, è sempre quella, e cioè tenetevi un pochettino morbidi, cucinate la vostra bistecca non in modo da bruciarla, ma nemmeno che sia cruda, una mezza cottura, in modo da poter intervenire dopo. 24 megapixel, questo sensore viene utilizzato su moltissime camere ed in effetti è un bel sensore, e io trovo che bastino e avanzino per moltissimi scopi. L'ho provato, giusto per darvi un'idea, con quello della Canon 250D, sono leggermente diversi, forse per una questione generazionale mi trovo un pochettino più a casa con quello della 250D solo perché è un po' meno nervoso, però stiamo parlando di sottigliezze. Di sicuro questa fotocamera è così piacevole da utilizzare che anche le immagini rispondono a questo fatto di avere una macchina pronta, grintosa, piacevole. Insomma, c'è quella pena quid in più che è apprezzato dal 99% delle persone. I più attenti potrebbero magari limarlo un pochettino per dargli quella sfumatura in più, quei gradienti tonali che si perdono leggermente con le impostazioni standard, però promossa assolutamente. Come tutte le fotocamere digitali, l'elettronica, e sempre più insistentemente negli ultimi anni, diventa invasiva. Questo è il DNG dello scatto. Come vedete il mobile è curvo, si vede questa distorsione a barilotto, dato che sto utilizzando la focale a 18 mm. Vorrei provare a mostrarvela invece con lo scatto JPEG generato dalla camera, uno scatto che è assolutamente spendibile, bello e godibile. Perché? Perché l'elettronica, come vedete, ha già messo a posto la distorsione, ha già corretto l'obiettivo, ha tolto la vignettatura, lo potete vedere in questi scatti comparati. In altre parole, rende il file immediatamente spendibile. Ed allora, amici, una domanda, se volete etica, se volete deontologica, oserei dire, ma mi accontento di un JPEG che, come vedete, è anche un po' ritagliato, perché questa manovra di rettilineizzare le curve e di andare a compensare, scusate, il calo della luce, porta ad un ritaglio. Mi tengo un JPEG bello e pronto così, che risponde un po' meno alla verità di quello che ho fotografato, oppure vado a lavorare sul DNG, sul RAW, cerco di riadattarlo perdendoci tempo? Beh, la risposta la conosciamo tutti e la condividiamo tutti. Ci teniamo un JPEG che è fatto in questa maniera, perché quando abbiamo bisogno di lavorare e di portare a casa il risultato, certe volte tanto lavorativamente parlando, ma tanto più quando si è in vacanza, quando la si usa per diletto, evviva il JPEG, evviva l'elettronica. La tenuta agli alti ISO, qui vedete il file a 6400 ISO, è in linea con tutti i nuovi prodotti, e cioè è stratosferico rispetto a quello che coloro come me hanno iniziato a fotografare con le 350D, con ma anche le prime 5D della Canon, o le D100 e D1X della Nikon. Insomma, tanto valore in questo JPEG. Sono 3 scatti, come vedete, 3 DNG, il secondo è uno scatto a 1600 ISO e il terzo a 400 ISO, per capire come si possa recuperare gli stop. Infatti, come vedete, nel secondo ne ho recuperati 2 e nel terzo, che è questo, ne ho recuperati 4. In altre parole, quanta elasticità, quanta lavorabilità ha questo sensore da 24 megapixel? Vale la pena sottoesporre per poi recuperare in post produzione, oppure è meglio lavorare con un alto ISO nativo? Lo scopriamo subito. Eccoli qua i file allineati. A sinistra abbiamo i 6004, i 1600 al centro e i 400 a destra. Beh, credo si noti immediatamente innanzitutto come il sensore abbia scaldato e falsato il bilanciamento del bianco, portandolo addirittura qui in quello centrale un po' più caldo, a destra addirittura virato sul giallognolo. E quindi senza dubbio meglio i 6400 ISO nativi, ma vi accorgerete anche
semplicemente guardando il fotogramma in piccolo che c'è più disturbo nel 1600 e nel 400 rispetto ai 6400 ISO. Sì, è vero, forse si perde qualche dettaglio nella trama del cestino, in questi giunchi intrecciati, chiamiamoli così, anche se credo sia paglia sintetica. Il 1600 ISO in questo caso appare un po' migliore del 6004 e il 400 a sua volta ancora un po' meglio, almeno osservato come lo posso vedere io a monitor senza la compressione di YouTube. Però, cari amici, la mia opinione è che il 6400 ISO di questa camera sia spendibile senza troppi sbattimenti, tutt'al più uno stop, fotografate a 3200 sacrificando uno stop, ma come vedete la rumorosità in questo neutro è veramente pazzesca a 1600 a 400, e per non parlare del bilanciamento del bianco che si va a perdere, quindi assolutamente consigliabile lo scatto con ISO nativo. Video in 4K e comunque delle belle immagini. Ah, ma perché pensate che possa funzionare soltanto con lo zoometto d'ordinanza, quello in kit? Niente di più errato. L'ho messo alla prova persino col 100-500 Canon. A proposito, se non avete visto il video, andate a vederlo, perché veramente anche questo è della serie da leccarsi i baffi. Ci picchia veramente un bell'obiettivo. Beh, ma tornando a noi, questa piccola fotocamera funziona benissimo, nel senso che è molto pronta, è molto veloce, l'inseguimento, sia che sia nel video che il riconoscimento facciale nell'autofocus, funziona. Certo, diventa un pochettino più impegnativo rispetto a macchine più performanti quando, e tanto più, ci addentriamo nelle condizioni limite, manca un po' di luce. Ci sono oggetti come per esempio nella caccia fotografica, nel birdwatching, nell'avifauna, dove c'è qualche foglia che disturba la visuale. Allora sì, anche un obiettivo ottimo come questo deve fare i conti con l'autofocus della camera, che non è certamente quello di una R3, intendiamoci, però tutto il resto lo fa bene. E mi raccomando, tarate bene anche la customizzazione del display, perché sennò vi resta acceso sempre, continuate a vedere, a guardare, a fare, rompe anche un po' le scatole. Così come non è del tutto perfetta la gestione degli automatismi con ottiche, per esempio come questa, ma anche con altri obiettivi meno importanti, ma comunque dotati di stabilizzazione o di altre funzioni, per il quale si sente che la macchina continua a interagire o a cercare di interagire anche quando l'appoggiate o la riponete nello zaino. Insomma, bisogna un po' smanettare per trovare il giusto compromesso, o addirittura spegnerla per preservare la batteria. Una batteria che forse, ve l'ho già detto, dura davvero tanto. Nel test di queste giornate ne ho scaricata 1,5, scaricata 1,5 nel senso che l'ho ricaricata e ne ho consumata a metà, ma facendo parecchi video, tante foto, quindi brava Canon, veramente belli questi ultimi gioiellini. Vero è, infatti il mio non è una provocazione apposta, vero è che la macchina è così compatta che montando questo obiettivo si percepisce troppa differenza fra il peso di questo e la camera, però non crediate che la camera non dia una sensazione di sicurezza impugnando l'obiettivo, impugnando la camera con un obiettivo come questo. È veramente solida, ma si è capito che mi è piaciuta davvero tanto, perché anche, è vero, non ha una raffica straordinaria, ma chi se ne importa, e anche il file 4K del video non è quello di macchine più performanti, però questa più o meno è una entry level da 700-800 euro che possiamo trovare sul mercato, ma funziona davvero bene. Io sono rimasto molto soddisfatto. E a proposito di teleobiettivi, questi arnesi funzionano maledettamente bene anche con l'anello adattatore. Già, perché questo, che vi ho già presentato, è l'anello che adatta le ottiche EF sui nuovi corpi R. Sembra di non averlo. Anche su una camera, tutto sommato, lo abbiamo detto, entry level, Canon R100. In definitiva, per chi è questa fotocamera? Per chi vuole avvicinarsi alle mirrorless, per chi ha già una reflex e magari sta pensando di cambiarla,
ma vuole rimanere un po' in quel segmento magari amatoriale senza spendere troppi soldi, o comunque non ha quelle pretese di andare a cercare un autofocus super prestazionale e un corpo camera, diciamoci la verità, un pochettino più resistente anche per obiettivi più grandi, più imponenti, beh, questa fa davvero al caso suo, perché la qualità del file è veramente buona, è al passo con i tempi, è moderna, insomma a me è piaciuta davvero e la potete trovare anche nel mondo dell'usato, perché come vedete, grazie appunto a RCE Foto Livorno, ce l'ho qua, ma presto la vedrete in vetrina nell'usato. Ciao a tutti amici, vi aspetto ai prossimi video.